Dopo essere stato coniugato con Flavia Toso, da cui ha avuto la figlia Sara, che nel 1985 recitò assieme al padre nel film I pompieri, nel 1995 si è sposato, dopo nove anni di fidanzamento, con l'attrice, doppietrice, sceneggiatrice e regista Simona Izzo. Nei giorni scorsi, Simona Izzo aveva postato sui social un video che ritraeva il marito, il noto attore Ricky Tognazzi, in ospedale. Era lì per fare visita alla mamma di Simona? In ospedale per problemi di salute noi abbiamo sorriso e le è salita un po' la pressione. È un buon segno, aveva scritto l'attrice. È morta Liliana D'Amico, detta Lili, madre dell'attrice Simona Izzo e suocera di Ricky Tognazzi. Non sono note le cause del decesso, ma la donna, di 92 anni, negli ultimi giorni si trovava ricoverata in ospedale. A dare la notizia è il genero, con un toccante post su Instagram. La figlia Simona mantiene riservo sul proprio dolore.